La formula vincente tra qualità e tradizione è custodita nei vigneti delle Cantine Bolla, un sodalizio con il territorio veronese che si rinnova da 130 anni a questa parte. Per Cantine Bolla non solamente Vinitaly, ma un compleanno importante, 130 anni fortemente legati con il territorio veronese. Sì, sono passati 130 anni dal 1883, quando la famiglia Bolla fondò questa cantina che ha Verona nel cuore. Del resto incominciò col Soave, poi con l'Amarone, per cui insomma tutti i vini veronesi sono stati per Cantine Bolla un vero punto di partenza per tutto il mondo. Stasera abbiamo pensato di radunarci qui con i nostri clienti nazionali e internazionali per festeggiare insieme questi 130 anni, che insomma è una cosa molto importante, un traguardo importante, ma anche una grande responsabilità per portare questo grande vino veronese in tutto il mondo. Noi vogliamo continuare ad essere fortemente radicati nel territorio veronese, per cui continuare a migliorare la nostra qualità, il nostro radicamento al territorio, i nostri vitigni tipici, e vogliamo portare i vini Bolla, il nome di Bolla, il buon vino di Verona in ancora più paesi oltre ai 70 in cui siamo attualmente. Nel vino, come in altri settori, nel vino è fondamentale avere i piedi fortemente radicati nel territorio, avere proprio le radici, no, nel nostro terreno, per cui questo ci permette di essere sempre credibili, di tenere sempre vivo nella nostra memoria i nostri obiettivi e soprattutto il forte radicamento con la tradizione. Come Soave fa grande parte della storia di Banfi, fa anche grande parte della storia di Bolla in America. Era fra i primi a diventare un vino molto apprezzato negli Stati Uniti e era quasi come definire il vino italiano, si poteva dire Soave Bolla, era il classico per tanti anni e continua anche oggi a essere un vino molto importante sul mercato americano. Un compleanno che sorride al futuro. Calici di successo quelli delle Cantine Bolla, protagonisti da sempre dei brindisi d'emozione dei veronesi.